1, 2, 3... Azione! Jody, volevo dirti di sorridere sempre. Anche quando sorridere ti sembrerà impossibile. Anche quando la vita ti metterà alla prova con tutto quel rumore. Tu sorridi. Solo così annullerai qualunque tentativo esterno di indossicare la tua felicità. Volevo dirti che quando sarai grande, quando sarai una donna, sarà importante guardare ancora il mondo come lo guardavi da piccola, come lo guardi ora, con gli occhi di una bambina, belli, puliti, singeri, pieni di entusiasmo e di stupore. Volevo dirti che ci sarà sempre una parte di te che sa quello che è giusto e una parte che sa quello che vuole. Tu ascolta la voce della prima, ma segui sempre la seconda, perché solo quella voce ti farà stendire davvero viva. Perché solo quella voce ti farà stendire meravigliosamente sbagliata, ma sempre nel posto giusto. Volevo dirti che arriverà la paura. Lei sarà lì, silenziosa ma ingombrande. Ti consiglierà la cosa più facile, quella più comoda, quella più distante dal tuo cuore. Tu potrai scegliere tra la sicurezza di essere perfetta e il rischio di essere felice. A te la decisione. Ma io ti auguro di essere imperfetta, di lasciare ogni certezza. La felicità è lì, subito dopo tutti quei calcoli, subito dopo tutta quella paura. E ogni volta che succederà, dovrai decidere se seguire il tuo cuore o annullare una parte dei tuoi sogni. Se scappare o combattere, se vincere o perdere. Tu prenditi il gioco di lei e perdila. E poi perditi. Volevo dirti che fra tutti i modi possibili di essere qualcosa sarai tendata di essere quello che piace agli altri per farti accettare, per non essere esclusa, per conquistare un piccolo spazio nel tuo cuore.